Il fiume che scorre dentro di me, misto di verità, coerenza e contraddizione, quasi esce dalle mie dita, scorre nei luoghi amicari, senza nemmeno muovere un filo di polvere, lasciando intatta qualsiasi cosa che faccia parte di quel paesaggio vuoto in cui presente non sarà mai uguale al mio passato, ma allo stesso tempo pieno della mia storia. Il tempo, attimo per attimo, fa giudice dei pensieri, tempo che scorre e ti fa rivedere antiche decisioni, tempo che rivaluta la tua esistenza e che ti fa capire ciò che ti sfugge, tempo che è solo illusione. Caldo è il sole, ma fredda è ancora l'aria. Davanti ai miei occhi l'orizzonte sembra quasi avvicinarsi verso di me, sembra volermi venire incontro. So di essere parte integrante di tante storie, protagonista della mia, comparsa nelle altre. Mi adeguo a questo tempo, cercandoti. Strani corpi si muovono su uno spazio delimitato da barriere invisibili. Ogni muro di vetro sulla realtà sfaccettata e sospeso, appeso al filo della normalità. Se piove non sarò mai bagnato e nemmeno sarà caldo al cospetto del sole rovente d'agosto. Non puoi vederlo in alcun modo cristallizzarsi e spaccarsi alle più basse temperature e se il filo che li tiene sospesi abbastanza robusto, sarai per sempre intrappolato nella tua gabbia trasparente che ti segue ovunque tu vada. Per questo non te ne accorgi, è una cella che disegna i limiti della tua realtà. Vivi intrappolato in isolamento fin quando non trovi le forbici della pazzia per tagliare il filo e farla cadere. Può capitare che di notte o all'alba o nel primo pomeriggio o anche alla sera tu possa sentire rumore di vetro che si frantuma. Significa che qualcuno si libera. Via! Se sei abbastanza lontano da non sentire alcun rumore, allora l'effetto increspatura dell'evento scuoterà il tessuto su cui poggia la tua esistenza e di conseguenza la tua gabbia, facendoti capire che è ora di evadere. Corri! Fuggi! Finalmente sei libero! Ma c'è anche chi trovando le forbici, per paura, sceglie di vivere dentro la sua cella. Rassegnato! I paradossi del mondo scuotono la realtà. L'espansione continua non si è mai fermata dal momento in cui ebbe inizio e tutto è luce dentro una scatola. Luce così accecante che rende il tutto inosservabile, così tanto da diventare invisibile dentro un vortice di eventi che si intrecciano tra di loro creando ciò che è stato. Sono giorni strani, di bagni dentro fiumi di acqua torpida e di paesaggi glaciali, i cui colori sono congelati dalla stessa condizione termica, da cui non può eccettuare. Tutto intorno è indifferenza, a cominciare delle montagne, ferme, che osservano con l'espressione di chi c'è sempre stato, ma è rimasto sempre immobile. L'apertura di due caverne, sulla faccia, sembrano disegnare due occhi vuoti, senza espressione, che rivelano il motivo della sua imperturbabilità. Ciò che è vuoto nulla contiene. Ovunque ci sia qualcosa, non c'è il nulla. Anche gli alberi intorno, i cui verde è distaccato, intonano le stesse note di disinteresse allo stesso scenario, quasi a voler lasciare intatto il quadro e a non voler interferire con ciò che avviene, mentre le foglie dei rami più alti aspirano a sfregarsi col cielo dal colore marmoreo in un'impresa estranea al palcoscenico allestito. La vallata è ciò che rimane della montagna, mentre via via si scende per la pianura. Il proscenio è il fiume torbido, che man mano diventa passato e luce di scene sbiadite, fin quando i momenti di silenzio dissipano i frastuoni. Forti e possenti invadono gli spazi vuoti e sfregano la realtà coi sentimenti, per poi volare nelle notti serene tra le presenze dimenticate nel cuore, e sfiorarle mentre brillano con silenziosa leggerezza, solo perché a loro è dato. Mentre il presente è riflesso del lago delle memorie, da dove il fiume attinge vita. Lago d'argento, ti hai raccolto nel tuo fondo tutte le lune specchiate fin dalla notte dei tempi, che hai dissetato i sogni della tua acqua fatta a metà di cielo e metà di pioggia. Essere distesi e fermi al vento, dove il temporale non infierisce né il fulmine si scaglia. Entità vitrea e onnipresente, arido testimone dei sogni sprecati nelle intenzioni di anni gettati al vento, di cui rimangono solo voci sui nastri archiviati, che amare trafiggono la realtà, e dividono i pensieri con linee di legami tracciati dagli uomini, tanto invisibili quanto fragili. Saranno passate ai posteri dalle stesse mani che hanno tessuto le loro storie, adesso che le sfuggenti gioie partono sulle navi di cristallo, che in circolo dentro al lago danno vita ad un giro infinito. E prima di andare via darle un altro bacio, l'ultimo, vagare senza conoscere la strada, cercando forse i poeti, e rincorrere promesse effimere sul nulla, sul silenzio e sui margini vuoti del tempo. Il potere del distacco dal lago domina la ragione di poi, la impronta e la ingravida di parole che sgorgano come olio dai rubinetti dei frantoi. Feconde promesse, innocenti intese d'estate, nudi suoni, strane forme che svaniscono nel buio, correre scalzi, in equilibrio sui binari, pensieri issati come vele, e nella notte vuoto approdo, nel denso mare salino dove i segreti sono immersi dentro i ricordi dissipati, accanto alle verità taciute che sono i suoi fratelli, prostituiti alle apparenze e ai modi. Intanto deviano gli usi e vagano le parole sulle necessità di risposte dagli eventi, ma sulle spiagge delle frontiere ovvie apparizioni presagiscono un unico fato senza scelta alcuna, dove il ritorno è impossibile. Luci che aprono percorsi alternativi si stagliano oltre il buio invalicabile del mare salino. A lontano intravede qualcosa. Non capisco di che cosa si tratta. La relatività dei sensi pesa il corpo e la gravità schiaccia il petto. Si aprono viaggi su navi, col cuore a prua e la mente a poppa. Salpare nel porto di Alessandria ed aprire il varco verso il tragitto per la piramide del sogno, al di sopra della quale le forme si delineano nel loro vero significato. Luce rossa e viola fondono alba e tramonto, rendono il tempo quasi inutile. Deleterio. L'occhio mostra le figure che scarne e trasparenti sembrano danzare sull'illusione dell'orizzonte che curva le luci. Il dopo poi, l'ispirazione tolemaica trasforma il parziale del cielo in punti luminosi e sembra che dietro di esso tutto bruci di un fuoco bianco che a tratti forma scie. Segno che è vivo. Fissare Orione, guardarlo sguainare la spada e tagliare la stella in due medesime parti. Vederla cadere e morire dentro il mare. Puoi alzare gli occhi al cielo ed accorgersi che nulla è accaduto. E la stessa stella prima tagliata è lì, ferma. Ed ecco che Orione diventa una clessidra, dentro la quale scorrono altre stelle, figlie di luce rubata all'universo, che lentamente e inesorabilmente cedono alla gravità del contegno temporale creato dai punti che disegnano il guerriero. Ma gli occhi si spostano. L'orizzonte degli eventi attira l'attenzione. Allontanarsi. Adesso la nave continua a solcare il mare. Sotto coperta non c'è nessuno. Qualcuno al timone non sa dove stia andando. È forse un uomo? Sembra avere quelle sembianze. Indossa un mantello del colore indefinito. In suo volto sembra non avere occhi. Si volta quasi a fissare l'albero maestro e con il dito indica direzione nord-ovest. Verso la Siberia. Verso quell'evento mistico che trasforma la notte in luce tenue e delicata. Scende una linea di luce. Salire le scale di polvere di stelle fino al cuore della ragione, dove il bagliore mostra i colori vivi dell'essenza del tutto. Arrivare così in alto da controllarlo. Dalla piramide del sogno le forme si delineano nel loro significato. Ritagliarsi uno spazio sicuro, dove il superfluo non ha accesso, dove il lontano è più vicino e le voci sono udibili senza che possano disturbare la quiete del microcosmo appena creato. Ma una carrozza senza cavalli né cocchiere si ferma davanti l'uso della dimensione. È giunta l'ora di lasciare questo posto. Ritornare di nuovo errante tra le costellazioni della sfera celeste e scivolare a strapiombo di nuovo sulle spiagge del mare Salino, dove è giunta l'ora dei pescatori che in muti diventano parte del paesaggio senza avere coscienza alcuna. La nave sparita. La stessa entità sul timone sembra impersonare uno dei pescatori che non si cura delle presenze. Camminare è la sola cosa da fare. Una fitta boscaglia si staglia a nord-est. Gli alberi ripareranno dal sole che arriverà a mezzogiorno. La coltre di stelle ad agio si sposta verso la notte delle terre lontane. Gli alberi cominciano ad essere la parte più imponente del paesaggio. Verde acceso. A tratti rosso e giallo. A tratti primavera, estate e autunno. L'inverno è dietro le mie spalle. Davanti mi si apre la foresta. Il tempo sembra essersi dimenticato di se stesso e delicatamente si smista in varie forme. Il cerchio è l'ultima. Dal cuore della foresta una risata di soddisfazione è quella di Wilhelm. Presenza. I passi sono leggeri. Diventare leggeri a questa terra mista ad aghi di pino. Le foglie sono uno strato sotto. Vedere cinque uccelli che pesanti si spostano da un ramo all'altro fino al loro nido. I loro piccoli hanno fame. Dietro quel nido un altro ramo. E poi un altro nido. Dimenticarsi di questo e continuare il viaggio. Scorgere da lontano una figura bianca sui piedi di un albero. È un neonato. È un fasce. Pianze. Ha freddo. In tempo di avvicinarsi diventa una farfalla. E lascia un biglietto sul terreno cui era. Non c'è nulla di scritto. Non è dato saperlo. Esisterà la risposta. Ma non in questo luogo e in questo tempo. Perso nelle apparenze. Esisterà come l'uomo che ha lasciato le impronte davanti alle mie. Anche se non lo vedo. Dagli alberi si intravede la montagna. Il cielo è ancora bianco. pallido come latte. Sgorgato da chissà quale seno. L'aria è fresca. Il mio cammino è spedito. Il mio respiro è destinato alla foce del cielo dove si incontrano i venti. Ma non dove nascono. Perché nascono sulla terra e con frastuono dentro il cuore. Solo seguire le scie del pensiero che come vernice colora la mente. Cento alberi e poi cento alberi ancora. La foresta non ha fine dentro l'occhio. Veloce, veloce. Il tempo si ricompone e la sera non è un presagio. Tra i rami un'aquila si intravede. Ignota la sua destinazione. Reale la sua visione. Distinguere le false visioni dalle vere forme e decidere cosa sia estraneo. La realtà dentro la foresta è estranea e fa distinguere errori che nascono dentro i quesiti. Il varco è lì. La foresta va sciogliendosi davanti agli occhi. Gli alberi rotolano verso il luogo del nido. Il proscenio cambia. Nessuno ha chiesto a qualcun altro se fosse pronto a questo. Salti che sono mille passi alla volta. Adesso tutto diventa una collina. In due salti ritrovarsi lì. Dalla cima altre montagne. Sotto di essa la valle dove una città di metallo si erge silenziosa e tiranna del tempo grigio che regna tra quelle costruzioni. Un cartello segna la parola tempo. Nessun connubio. Cronos qui è dittatore. L'area è spenta. Le grandi costruzioni si fondono con esso. All'entrata della città di metallo statue dal volto greco sembrano far da sentinella all'inverno di questo spirito immoto. Che non provi a cambiare la stagione. Vento che soffia. Alza antica sabbia che sbatte sulle mura di quei monumenti vuoti senza fare alcun rumore. Melodia silenziosa. Traccia di vita che fu. Passo dopo passo, attimo dopo attimo, la presenza della viva città di metallo attira l'attenzione a sé. Come a fare notare l'insignificanza dell'essere di fronte alla sua grandezza che alita sul collo. Presenza che opprime peggio della nebbia. Strade si diramano. Offrono tante possibilità. La cupola al centro della città è più vicina. Il senso di tutto il potere è nascosto lì. Badagnarsi il suo ingresso. Girarvi intorno. Le porte e le finestre. Nessuna apertura. La notte intanto voleva uscire allo scoperto. Tutti i segni portano all'unica strada maestra. Raggiungila. Qualcosa sotto i piedi comincia a tremare. L'intera città di metallo è scossa. Sembra quasi un velo d'argento che danza al vento. Cominciano a formarsi crepe. Scappa. Vattene lontano da qui. Gli edifici precipitano. È una pioggia di scaglie che sembra nascere da una nuvola di polvere. La stessa sabbia silenziosa è diventata un vortice che sembra avvolgere tutto. Sembra che Cronos si sia alzato dal suo trono. Volato via a cavallo dei venti. Lasciando la città alla sua disfatta.